A noi ci hanno insegnato tutto gli americani. Se non c'erano gli americani, a quest'ora noi eravamo europei. Vecchi, pesanti, sempre pensierosi, con gli abiti grigi e i taxi ancora neri. Non c'è popolo che sia pieno di spunti nuovi come gli americani. E generosi, e buoni, e giusti. Non c'è popolo che sia più giusto degli americani. Anche se sono costretti a fare una guerra per cause di forza maggiore, si intende, non la fanno mica perché conviene a loro. No! È perché ci sono ancora dei posti dove non c'è né giustizia né libertà. E loro, eccola lì, pum, te la portano. Sono portatori loro. Sono portatori sani di democrazia. Nel senso che a loro non fa male, però te l'attaccano. L'America è un arsenale di democrazia. E quello che mi ha sempre colpito degli americani è questo gran desiderio, questo gran bisogno di divulgare, di esportare il loro modo di vivere, la loro cultura, no, la cultura no, e le innovazioni, i fatti di costume. Ecco, sono portatori sani di cose nuove, e sempre nel senso che a loro non fanno male, però te le attaccano. Alla fine della Seconda Guerra Mondiale sono arrivati qui e hanno portato jeep, scatolette, jeans, cultura, movimenti di inoccolati, allegria, progresso, cultura, no, la cultura no, la Coca-Cola, ecco, il benessere, la tecnologia, lo sviluppo. E di colpo l'Europa, la vecchia cara Europa, coi suoi lampioncini fiochi, le sue tradizioni, i fiumi, i violini, i valzer. E poi neon, e vita, i colori, e poi ponti, autostrade, televisioni, grattacieli, aerei. Chewing gum. Non c'è popolo più stupido degli americani. Strangers in the night, exchanging glances, wandering in the night. La cultura non li ha mai intaccati. Volutamente, sì, perché hanno ragione di diffidare della nostra cultura vecchia, contorta, elaborata. Leonardo, Shakespeare, Voltaire, Hegel, Schopenhauer. Certo, più semplicità, più immediatezza. Loro creano così, come cagare. L'America è un paese di giovanotti. Gli americani sono gli unici al mondo che a Disneyland non si sentono idioti neanche per un attimo. No, io non ce l'ho mica con l'America. No, anzi, mi piace. Ce l'ho con gli americanisti di tutto il mondo. L'America, si sa, è stato un errore di navigazione. Mica ci volevamo andare. Ci siamo cascati. Ecco cos'è l'America. È uno scivolo, una buca, un'enorme buca con risucchio. Shroom! No, un momento, mica ci sono cascati tutti subito. All'inizio c'era anche il vento dell'est che tirava, come dice la parola, un po' più in là. Ma sì, l'Unione Sovietica, con le sue promesse, il suo senso di uguaglianza, di giustizia, l'internazionale socialista, la sua cultura, no, la cultura anche lì, e l'Italia, con le sue macerie, ma già con le sue prime luci al neon, oscillava. Oscillava. Meglio di qua, no, meglio di là. Chi faceva il tifo per l'uno, chi faceva il tifo per l'altro. Insomma, si discuteva, ci si dibatteva tra due culture. Ma no, quali culture? Fra due bulldozer. Poi, a un certo punto, senza preavviso, senza nemmeno che un colonnello dell'aeronautica ce lo dicesse, il vento dell'est smette. E da quel momento, shum, tutto in buca. Ma come? Non eravamo diversi. Non si oscillava. Non ci si dibatteva. Ma che? Più niente.
Tra un imbucato e l'altro non si riconosce più nessuno. Quelli di destra, maledizione, mi diventano sempre più democratici. Quelli di sinistra, sempre più liberali. E svrum! Quelli di centro, no. Quelli di centro, niente da dire. Sono sempre stati bucaioli loro. Ma dagli altri non me l'aspettavo. E ora tutti a dire... Che bella la buca, ma che bella la buca, non c'è niente di più democratico della buca. A me piace la buca di Reagan, no, io sono per quella di Clinton. Eh già, perché c'è buca e buca. Viva la buca! Oh, la buca è l'ineluttabile destino dell'umanità, è lo sviluppo incontrollato e selvaggio, è la spietata legge del più forte intesa come selezione naturale della specie, è l'eroico sacrificio di qualsiasi giustizia sociale, è la vittoria totale del mercato, è il trionfo dell'unica visione del mondo. La buca è l'America. Ed eccoci qui anche noi, liberi, liberali, liberisti. Siamo per la rivoluzione liberale, ma con la solidarietà. Siamo liberisti e per il liberalismo. Siamo liberaloidi, libertari, libertini, liberi tutti. A me l'America non mi fa niente bene. Troppa libertà. Non c'è niente che appiattisca l'individuo come quella libertà lì. Nemmeno una malattia ti mangia così bene dal di dentro. Come sono geniali gli americani. Te la mettono lì. La libertà è alla portata di tutti. Come la chitarra. Ognuno suona come vuole e tutti suonano come vuole la libertà.